Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. TG Plus Sport edizione di Venezia. Buonasera. Apriamo il nostro notiziario sportivo con il calcio, la Serie B. Cosenza Venezia Football Club, gara valida per la 36esima giornata del campionato di Serie Cadetta 2022-2023, sarà disputata domani alle ore 14. In occasione di questa partita, che si giocherà allo stadio San Vito di Cosenza, mister Paolo Vanoli ha convocato 21 giocatori tra le fila degli arancione-neroverdi. Per conoscere la lista dei convocati, appunto, e per leggere le dichiarazioni pre-partita del tecnico lagunare, potete visitare il nostro sito notizieplus.it. Passiamo al basket. Domenica 7 maggio, palla 2 alle ore 18, al Pallasport Taliercio sarà di scena il derby tra Umanareyer Venezia e Nutribullet Treviso Basket. Una vittoria per gli Orogranata potrebbe valere il quarto posto in classifica e il vantaggio del fattore campo nei quarti di finale. I giocatori di coach Spacchia scenderanno in campo con le divise della stagione 2023-2024 che saranno appunto svelate in questa speciale occasione. È stata presentata ufficialmente Salta Cori Zoga, iniziativa giunta alla terza edizione. È un format che permette ai cittadini di partecipare a eventi come allenamenti, dimostrazioni, stage da tenersi rigorosamente all'aperto nei parchi o negli spazi pubblici e alle associazioni sportive di avere una vetrina promozionale importante per ampliare il numero dei loro praticanti. Salta Cori Zoga ha proposto lo scorso anno un'ottantina di eventi con una trentina di associazioni coinvolte. Arriva anche Sprint, acronimo di sport, partecipazione, relazione e inclusione nel territorio, manifestazione riservata alle persone sopra i 65 anni e a quelle con disabilità, che potranno partecipare dei corsi di almeno 10 lezioni da un'ora con istruttori qualificati che si terranno all'aperto nelle palestre o nelle piscine. Per Sprint, come per la precedente iniziativa, cioè Salta Corizoga, sono stati pubblicati i bandi e c'è tempo sino al 25 maggio per le associazioni interessate di aderire, previsti per entrambi i progetti dei finanziamenti con fondi messi a disposizione dal PON Metro e dall'Unione Europea. Era questa la nostra ultima notizia. Grazie per averci seguito. Arrivederci.